Sono strunnato raga, se qualcuno di voi in chat sa cosa significa, cortesemente dateci la traduzione Chi ha visto ha visto, chi ha gli occhi più veloci del West ha visto raga, ha visto e rimarrà sempre nella storia Prevedo già 25 clip di questa cosa, è stato letteralmente brutale Grazie